e guarda, proprio basta... Non i fanatici. Stiamo per iniziare. Allora, buongiorno a tutti e benvenuti al secondo video di questo percorso sull'innovazione per librai. Nello scorso video abbiamo fatto un'introduzione, abbiamo cercato di far parlare di che cos'è innovazione, cosa può rappresentare l'innovazione in una libreria. Oggi ci occuperemo di due elementi molto importanti nell'idea di cambiamento, che rappresentano, come dire, dei punti di riferimento fondamentali, e sono lo scopo e l'identità. E quindi parto con la prima domanda al nostro Giovanni De Carli, che è un Innovation Manager ed è imprenditore, che ci aiuterà in questo percorso. Io sono Ilaria Milana e sono una libraia, come voi, sono anche una formatrice e un'imprenditrice. Giovanni, scopo e identità. Scopo, partiamo dallo scopo. Sì, ne abbiamo parlato in chiusura dello scorso video, no? Quando si parlava di innovazione. Qua abbiamo un rischio abbastanza serio, perché quando si parla di scopo e identità io mi lascio prendere, però penso che anche tu mezz'ora, sappi che abbiamo mezz'ora. Anche tu non sei da meno su questo. Beh, allora, innanzitutto lo scopo è alla base di tutto, perché è ciò che ci anima e ci guida, ciò che ci ispira. Io rappresento mentalmente lo scopo come un po' il faro che abbiamo davanti, di cui vediamo la luce e che ci attira, ci guida e ci dà la direzione. Innovare, basando l'innovazione, le scelte che possiamo fare per introdurre innovazione all'interno della nostra organizzazione, fare questa cosa avendo ben presente qual è lo scopo per cui noi siamo, e nel caso specifico lo scopo per cui noi siamo imprenditori librai, è fondamentale. Lo scopo è, diciamo, intimamente legato anche a un altro aspetto, che è l'identità che abbiamo. All'interno dello scopo poi ci sono tante componenti, e alcune di queste sono ad esempio i valori che noi viviamo. Ora, non è un concetto teorico, io spero che in questo video riusciremo poi anche a trasferire questo messaggio. Lo scopo non è un qualcosa di teorico, qualcosa ad alto livello che ci ispira, ma che possiamo utilizzare quando facciamo meditazione o quando ci troviamo magari a chiacchierare con gli amici. Lo scopo è uno strumento per la nostra quotidianità, motivo per cui anche in questo caso, ma riprenderemo questo aspetto alla fine del video, quando parleremo anche dei compiti a casa, lo scopo va scritto. Lo scopo dobbiamo averlo scritto su un pezzo di carta. Faccio un esempio sullo scopo che mi do io, che mi sono dato io, una parte dello scopo che mi sono dato, e che è una frasetta semplicissima, sono 3 parole. Parte del mio scopo è essere concretamente utile. Quindi essere concretamente utile, ovviamente, all'interno dell'ecosistema che mi ospita, nei confronti dei clienti che vedono in me un riferimento per determinate attività, e nei confronti anche delle persone che mi stanno vicino. Quindi essere concretamente utile è un pezzo dello scopo. Ed è qualcosa che mi guida, cioè io ogni volta che faccio qualcosa, ogni volta che accetto un progetto, ogni volta che incontro un cliente, ogni volta che mi trovo a lavorare insieme a una persona, la domanda che mi faccio è: ma io nei confronti di questa persona sono concretamente utile? Quindi la domanda che mi faccio quando registro questi video insieme a te, Ilaria, è: ma noi con questi video riusciamo a essere concretamente utili? Stiamo dando degli strumenti utili, utilizzabili nella quotidianità per migliorare, per innovare, nel caso specifico? Ecco, questo è un pezzo di scopo. Lo scopo può essere anche declinato in questo modo, e deve avere un'usabilità nella quotidianità. Io partirei con qualcosa che ci dà una mano
nell'identificare il nostro scopo. Facciamo vedere adesso un paio di immagini. Nella prima immagine, questa che vedete in questo momento, voi trovate un'immagine di Simon Sinek. Simon Sinek è un ispiratore, un motivatore, un coach, un manager che ormai diversi anni fa ha realizzato questo TED Talk, un video lungo 18 minuti, quindi non è neanche troppo lungo. Si chiama Come i grandi leader, i leader eccellenti possono ispirare all'azione. E da questo video è nato poi un libro che peraltro mi pare di aver visto anche qua dietro, che è Partire dal perché. Se voi comunque digitate How to Lead Leaders Inspire Action, lo trovate, o TED Talk, lo trovate su YouTube o sul portale di TED. Sono 18 minuti e il mio invito è quello di ascoltarlo, di seguirlo con attenzione. Ma andiamo al cuore di questo video. Quindi che cosa questo video ci dice? Beh, questo video ci dice che spiegare, raccontare, far capire alle persone che lavorano insieme a noi o che lavorano con noi o che lavorano per noi che cosa facciamo, non è complicato in fin dei conti. Se noi anche un pochino a freddo fermiamo una persona e gli chiediamo ma tu cosa fai? No? Allora la risposta arriva, magari superato il primo smarrimento, la risposta arriva. È già un pochino più complicato ottenere una risposta immediata e forse sincera quando noi a questa persona chiediamo il come lo fai, no? Perché il che cosa facciamo, insomma noi lo sappiamo, nella quotidianità sappiamo noi che cosa facciamo, il come lo facciamo, se cerchiamo di capire qual è il reale come, facciamo un pochino più fatica. Ma quello che ci dice Simon Sinek è che la cosa invece realmente importante non è il cosa facciamo, che ha una sua importanza, un suo valore, non è il come lo facciamo, che inizia ad avere un pochino più di valore, ma è il perché noi facciamo ciò che facciamo e come lo facciamo. Ecco, la risposta a questo perché è lo scopo che noi ci siamo dati per la nostra attività e in certi casi anche per la nostra vita. È fondamentale riuscire a mettere veramente a fuoco e così come abbiamo invitato alla fine del primo video, invitiamo sempre un po' un tormentone, poi quando abbiamo fissato il concetto lo ripeteremo un po' meno, carta e penna e iniziamo a scrivere qual è il nostro scopo. Non è facile, non pensate. No, è un esercizio molto difficile. Ma non è facile. Tu come hai fatto? Vedete prima il video. Io l'ho fatto partendo dal video, perché questo video è il video di Simon Sinek al TED Talk, che giusto per se qualcuno avesse perso il titolo, in basso abbiamo anche riportato il link, quindi fate magari un fermo immagine e copiatevi il link per andare a vedere. Io ho guardato con estrema attenzione questo video e poi mi sono fatto queste domande. Quindi mi sono scritto su una parte del foglio, quindi ho preso proprio un foglio, l'ho diviso in 3 colonne, su una parte del foglio ho scritto io che cosa faccio nella mia quotidianità, nel mio lavoro, che cosa faccio nel concreto. Quindi io sono un formatore, mi occupo di formazione, io dico sempre formazione con la maiuscola, io sono un consulente, quindi metto a disposizione degli imprenditori, dei manager, le esperienze che ho maturato, i metodi che ho appreso, gli strumenti che utilizzo, io sono un coach, eccetera, eccetera. Quindi ho scritto che cosa faccio, poi ho iniziato a scrivere il come lo faccio, quindi quelle cose che iniziano a contraddistinguere il mio modo di lavorare. Quindi quando ad esempio facciamo l'esempio della formazione, la formazione con la maiuscola, ecco, la A maiuscola di formazione è il come io lo faccio, quindi io faccio una formazione che racconta concetti, soft skill, hard skill, tutte le cose che insomma potete trovare sul catalogo di formazione, ma io lo faccio con la volontà di indurre all'azione, questo è il come, ma perché lo faccio? Ecco, lì poi non senza sofferenze, tribolazioni, cancellature, scrivo, riscrivo, straccio, butto via, il dramma del foglio bianco dove non si riesce a scrivere nulla, ma alla fine il mio scopo c'era scritto stare bene, essere felice,
vivere una vita ricca ed essere concretamente utile. Ecco, questo è lo scopo che io ho scelto di darmi. Avevo già e ho soltanto formalizzato? Beh, nella maggior parte dei casi, direi nella totalità dei casi, noi uno scopo l'abbiamo, dei valori l'abbiamo, si tratta soltanto di riuscire a metterli nero su bianco. E poi il nostro scopo deriva da chi siamo e poi deriva da quella che possiamo chiamare, e che poi viene chiamata anche nel mondo del business, l'identità. Quindi facciamo vedere un paio di altre immagini. Ecco, qua è riferito a un brand, però l'identità è l'identità di una persona, l'identità di un prodotto, l'identità di un servizio, l'identità di un esercizio commerciale e quindi anche di una libreria. Ecco, l'identità è la personalità, è ciò che ci contraddistingue e che ci rende unici. Poi è ovvio, volendo essere concretamente utili, noi questa identità la dobbiamo in qualche modo declinare su ciò che facciamo e come lo facciamo nel nostro lavoro e quindi nel caso specifico poi andremo ad approfondire nella libreria. Quindi Giovanni, quello che ci stai dicendo è che identificare e chiarificare bene lo scopo ci consente di esprimere meglio l'identità della libreria, cioè lo scopo della libreria aiuta a esprimere meglio, con più forza, l'identità della libreria. Sì, difatti trovi scritto lo scopo e i valori come primo elemento dell'identità. Ovviamente questo è un elenco di componenti, di ingredienti di questa pozione magica che poi alla fine è la nostra identità e che ci rende realmente unici. Lo scopo e i valori li abbiamo messo al primo posto. Attenzione, lo scopo, ripensate un attimo a quello che abbiamo detto prima, lo scopo è da utilizzare nella definizione di ciò che facciamo e di come lo facciamo, diciamo, nella messa a terra di ciò che facciamo e di come lo facciamo. Pensate semplicemente a quella frasetta che ho messo prima, essere concretamente utili, che peraltro può andare bene per tanti, cioè non è che uno debba creare, essere concretamente utile per un libraio può essere fondamentale perché entrano nella libreria un sacco di persone che hanno bisogno di qualcosa, cioè chi entra in libreria sta cercando qualcosa, che può essere un libro specifico dell'elenco dei libri delle scuola, ad esempio, ma può essere anche un libro di cui ha sentito parlare, qualcosa di un autore di cui ha sentito parlare, del quale ha sentito un'intervista, oppure perché deve fare un viaggio, cerca un libro di viaggio, oppure semplicemente cerca un'ispirazione o cerca un momento di tranquillità e di serenità. Ecco, essere concretamente utile nel nostro lavoro, nel vostro lavoro di librai, può essere anche il comprendere questi bisogni ed essere concretamente utili per quella persona e per quei bisogni. Scordiamo gli altri elementi, gli altri ingredienti di questa pozione magica che è la nostra perché identità. poi di fatto l'identità si estrinseca in diversi momenti dell'attività aziendale, perché un fatto è una persona che è, come dire, un'entità integra di per sé, un fatto è un'azienda che ha diversi punti di contatto con il mondo, con i propri clienti e quindi in qualche modo tutto deve essere coerente a esprimere un'identità forte e uno scopo, perché poi per essere ascoltati l'identità deve essere forte, ma deve soprattutto urlare lo scopo. Assolutamente, tu hai usato un termine che mi piace moltissimo. Tu hai detto bisogna essere coerenti. Solo se noi agiamo in maniera coerente a quello che è il nostro scopo, a quelli che sono i nostri valori e in sintesi, adesso andiamo a vedere anche più calandoci nel business, nel concreto dell'attività che noi gestiamo, solo se noi siamo coerenti con l'identità, noi siamo sinceri ed esprimiamo ciò che realmente siamo, chi realmente siamo e quindi siamo, secondo me, più interessanti e più attraenti da parte, insomma, di chi entra e che parla con noi. Scorriamo rapidamente quelli che sono gli altri ingredienti di questa, l'abbiamo chiamata pozione magica dell'identità. L'identità estesa è la core identity. Questo è un termine un pochino tecnico. L'identità estesa è, se ci rivolgiamo a qualcuno che ci aiuta, un professionista che si occupa di queste cose, che
si occupa di identità. L'identità estesa è un insieme di parole chiave, di termini che ci rappresentano. Quindi se noi prendessimo il nostro diario, avendo un diario, noi prendessimo il nostro diario, lo dessimo in pasto a ChatGPT, a Bard, a un'intelligenza artificiale di quelle che oggi abbiamo a disposizione, dicendogli mi tiri fuori le parole maggiormente significative, se volete fatelo, questo esercizio, di quello che ho scritto sul mio diario, ecco, quella probabilmente, molto probabilmente è l'identità estesa. All'interno di queste parole, 20, 30, 40 parole, c'è quella che chiamiamo la core identity, quindi quelle 5, 6, 10 parole che rappresentano proprio il cuore della nostra identità. Ed è ciò che poi serve per capire qual è il nome che noi possiamo dare alla nostra attività, alla nostra libreria, e qual è il payoff, lo slogan che rappresenta la nostra attività, la nostra libreria. Giovanni, però ti devo chiedere una cosa, perché una persona può mettere in pasto a Bard o ChatGPT il proprio diario. Un'azienda, secondo te una libreria, come si dovrebbe organizzare per enucleare la propria core identity, se ancora non l'ha fatto? La libreria, anche la libreria, come tutte le imprese, tutte le aziende, è fatta da persone, Ilaria. La persona, diciamo, le persone che costituiscono il team chiave è quella dei librai, ma diciamo per definire l'identità estesa, poi quindi la core identity, e quindi queste parole chiave, ci si può rivolgere anche alle persone che vivono in maniera intima, intensa la vita della libreria. Io ci metto sempre i clienti chiave, perché in ogni attività ci sono quei clienti che non si capisce mai se sono clienti, collaboratori, alla fine potrebbero tranquillamente diventare anche membri del team. E in certi casi mi risulta che sia anche successo. Ecco, non si prende il diario, quello che si fa è proprio di farsi delle domande, scrivere delle domande, e poi magari ne vediamo qualcuna, può essere il compito a casa, scrivere le domande, scrivere le risposte, e questo equivale al diario. Quindi possiamo dare in pasto a ChatGPT, a Bard, all'intelligenza artificiale o a un professionista che si occupa di questo. Io sono sempre convinto che è meglio affidarsi a chi fa certe cose per lavoro, per tirar fuori l'identità estesa e la core identity, che poi portano al nome e al payoff. Ma chi il nome ce l'ha già? Nella maggior parte dei casi, se voi uscite dalla vostra libreria e guardate l'insegna, siccome l'avete fatta voi, a meno che non l'abbiate ereditata, nella maggioranza dei casi lì dentro c'è la vostra identità. Così come se poi vi girate e entrate in libreria, lì dentro c'è la vostra identità, perché come disponete i libri, i colori che scegliete, l'organizzazione che avete dato agli spazi, quello è parte della vostra identità. E se non vi trovate a vostro agio, vuol dire che forse la vostra identità suggerirebbe qualcosa di diverso. Parte dell'identità poi è il marchio, il logo, e il mio invito è sempre quello di avere un marchio, avere un logo, perché è ciò che dà anche senso di appartenenza a chi ci lavora, ma anche a chi frequenta la libreria. E poi gli altri elementi grafici distintivi, che possono essere i numeri che voi mettete sugli scaffali, le etichette che mettete agli scaffali, che sono scritti in un certo modo. Anche quello fa parte dell'identità e vi rende riconoscibili. Che cosa vuol dire questo? Vuol dire probabilmente che una volta che avete definito qual è la vostra identità, e della vostra identità qual è il nome, il payoff, il marchio, il logo e anche il font, il carattere con cui voi scrivete, dovete sceglierlo, deve essere il vostro, dovete sentirlo vostro. Ecco, è ciò che voi utilizzate per comunicare con i vostri clienti. E poi abbiamo scritto il tono di voce e lo stile. Ecco, il tono di voce è la scelta del linguaggio, la scelta anche del ritmo che viene dato ai testi che scriviamo e a ciò che noi diciamo, e lo stile. Lo stile è anche come ci vestiamo, come ci muoviamo e come ci comportiamo all'interno della libreria. Quindi la libreria deve avere un suo scopo e deve essere il più esplicito possibile, perché orienti tutti nel fare le scelte più coerenti, e deve saper esprimere la sua identità
in base a questi elementi, ma non solo, perché poi all'interno di una libreria non solo si comunica tramite un marchio, tramite un'insegna, un payoff, tramite degli elementi distintivi, un tono di voce, ma spesso si comunica anche per esempio, nella proposta di eventi, nella proposta di corsi o di altre attività culturali. Ecco, se si riesce a essere coerenti è più facile che si venga ascoltati e che quindi una comunità di lettori possa riconoscersi nell'identità che state esprimendo, nello scopo che state esprimendo e quindi vi seguano. Ecco, quello che tu hai detto, Ilaria, può essere riassunto in 3 concetti fondamentali che secondo me sono la chiave per comprendere il valore di scopo e identità. Ecco, scopo e identità. Nel momento stesso in cui esistono, quindi lo scopo è scritto, i valori scritti, fatto uno studio, poi sappiamo benissimo che all'interno delle librerie ci sono libri su tutto, quindi esistono anche libri sull'identità, sul marchio, sul nome, ci sono libri e ci sono video su YouTube che danno proprio un po' i segreti di come lavorare su queste cose, ma soprattutto sicuramente libri. Ecco, una volta che abbiamo definito lo scopo e l'identità della nostra attività, nostra e della nostra attività, del nostro team, al quale noi sentiamo realmente di appartenere, noi abbiamo un riferimento costante. E questo è importante. Per ogni decisione, per ogni scelta, come riorganizzo gli spazi, come cambio i colori, come cambio l'illuminazione, come distribuisco i libri. Ovviamente dobbiamo farlo sicuramente in riferimento al target di clienti ai quali noi ci rivolgiamo, ma anche la scelta dei clienti deve essere funzione in qualche modo del nostro scopo e della nostra identità e dei valori che viviamo. Scopo e identità sono un valore e un riferimento costante che ci aiuta a prendere decisioni, ma lo scopo e l'identità sono anche ciò che ci rende unici. Oggi di librerie non ce ne sono tantissime, ma ahimè, o per fortuna, ci sono anche tanti venditori di libri o grandi magazzini del libro, oltre che ci sono, oggi noi abbiamo la possibilità di comprare online dei libri. Ecco, il nostro scopo e la nostra identità ci rende veramente unici e oggi noi sappiamo che al netto delle urgenze, al netto dei libri che vengono acquistati come dei prodotti, come se fossero che ne so, la cartuccia di ricambio della stampante, capita, ma va bene così perché più libri in giro ci sono, meglio è. Ci sono anche libri che vengono scelti o dai quali ci facciamo scegliere e lo scopo e l'identità che ci caratterizza ci rende anche unici e ci fa scegliere dalle persone che magari accettano l'idea di prendere, che ne so, la bicicletta, lo scooter o un mezzo di trasporto o un'automobile per venire nella nostra libreria, per venire a trovarci. Ultimo punto, quindi sono un riferimento costante, ci rendono unico e poi ci aiutano concretamente a prendere decisioni. Perché quando dobbiamo prendere una decisione, dare una scorsa al nostro scopo, dare una scorsa alla nostra identità ci aiuta a prendere decisioni in maniera un pochino più consapevole. Assolutamente. E se nel primo video sull'innovazione, in questo secondo video su scopo e identità siamo rimasti molto sul teorico, dal prossimo video in poi prendere decisioni comincia a diventare importante, perché cominceremo a conoscere il modello di business, cos'è un modello di business, come si usa, e in questo saper prendere decisioni e avere come dire, un ancoraggio sullo scopo e l'identità può di certo essere un elemento. Per questo abbiamo voluto partire con questi concetti prima ancora di entrare nel merito dello strumento. Allora, però, prima di andare al prossimo video, abbiamo promesso un'esercitazione, direi. Anche questa volta carta e penna, prometto, questa immagine poi la togliamo per le prossime volte, l'abbiamo capito, abbiamo imparato che dobbiamo avere il nostro block notes, carta e penna sempre sotto mano. Questa volta il compito non è facile, però è concreto.
e la concretezza glielo dà il lavorare con carta e penna. Abbiamo parlato di scopo, abbiamo detto anche come si fa, no? Vi ricordate? Avere le 3 colonne, ci siamo ispirati Le al partire dal perché di Simon Sinek, no? Quindi la prima colonna dove andiamo a scrivere in maniera anche dettagliata e puntuale che cosa noi facciamo nella nostra attività professionale. Il che cosa vuol dire accogliere i clienti che entrano in libreria. Se mi dimentico qualcosa, Guarda, acquistare aggiungi. libri, vendere libri, accogliere clienti, mettere a posto, decidere, organizzare i settori, organizzare presentazioni di libri, corsi, andare fuori e partecipare a eventi esterni. Cioè, i librari fare consulenza, fare formazione, ma questo fa parte. Allora, queste sono le cose, no? Poi c'è il come le facciamo, no? Anche questo è un qualcosa di concreto. Noi come affianchiamo i nostri clienti nella scelta dei libri? Perché il come, adesso faccio degli esempi veramente, veramente sciocchi, noi possiamo mettere, non è una cosa che ho inventato io, adesso e non era nel settore libraio, era nel settore della cosmesi, se non ricordo male, c'è una grande catena che aveva messo all'ingresso del punto vendita 2 cestini, il cestino rosso e il cestino nero, dove sceglieva il cestino rosso chi aveva bisogno di un consiglio, chi voleva essere affiancato nella scelta, e invece sceglieva il cestino nero chi non voleva avere rotture di scatole, non voleva avere la persona che andava di fianco e diceva posso aiutarla, che cosa le è? Quindi la persona che entra in libreria perché sta cercando qualcosa di specifico o perché ha bisogno di essere guidato, sceglie, se non è il cestino magari gli proponiamo una spilletta col nome della libreria e che si mette la spilletta di un certo colore, chi invece gira e non vuole avere disturbo. Ecco, questo è il come noi facciamo consulenza, io la chiamo, comunque noi supportiamo, aiutiamo, diamo una mano ai nostri clienti che entrano in libreria. Quindi il che cosa, il come facciamo i riordini, come mettiamo a posto i libri negli scaffali, tutto quello che ci ha raccontato Ilaria, che comunque voi fate nella vostra quotidianità. E poi rileggendo il come fate ciò che fate, pensando proprio alla vita della libreria, all'occupazione degli spazi all'interno della libreria, e poi pensando a voi stessi, qual è stato il motivo per cui avete aperto una libreria, incrociandoli con il cosa e il come, scrivete il perché voi fate questo lavoro. La seconda domanda a cui è importante dar risposta è per chi e per cosa il mio scopo è realmente significativo e rilevante. Questo è importante, perché non è detto che lo sia per tutti. Non è detto che lo scopo sia centrato solo sul lavoro, solo sulla libreria, ma c'è sicuramente qualcuno, oltre a noi stessi, per cui ciò che facciamo e come lo facciamo è significativo e rilevante. Per cui mi raccomando, ci vediamo al video numero 3. Ce ne sono altri un milione di domande. Ah, scusate. Ecco, abbiamo detto questa volta è dura, è tosta. Ah, vabbè. Vai. Ad aiutarsi un po', tu vuoi troppo bene ai librai, sì. no? Bisogna farli soffrire un pochino. L'altra domanda è: quali sono le 5 parole chiave che rappresentano la mia identità di libraio? Quindi ho capito qual è il mio scopo, ho capito a chi mi rivolgo nel mio essere libraio e a questo punto devo buttare giù 5 parole chiave. Diciamo una sintesi, un tentativo, un primo esercizio sulla core identity, no? Sull'identità cuore di ciò che sono. E poi per ognuna di queste parole, questo è l'esercizio un po' più, però è divertente, questo è anche divertente, per ognuna di queste 5 parole chiave, quali sono i motivi per i quali sono importanti per il mio lavoro. O se non ce la fanno con 5, diciamo anche 3? Ma sì, dai. O 3 o 5, meglio sul dispari. 5 parole chiave e per ognuna di queste parole chiave quali sono i motivi per i quali sono importanti per ciò che faccio e per come lo faccio. Abbiamo detto tutto? Abbiamo detto tutto. Allora, ci vediamo al video numero 3, vi chiederemo le 5 parole chiave, lo scopo e tutto quanto, quindi mi raccomando. E finalmente nel prossimo video cominceremo a parlare un po' più concretamente dello strumento Business Model Canvas. Alla prossima volta.